Stai con me di pioggia o di sole, stai con me nel bene e nel male, quando tu non ci sei, stai con me che a volte mi perdo, senza te in questo deserto, stai con me, perché mai come adesso ho bisogno di te. Quanta vita che corre via, augurandomi che non sia tardi ormai per ritrovare in te me stesso. Credi, siamo nati insieme e cresciuti qua, anelli di catene uniti per non spezzarsi più. E se avrai perduto i ricordi nella ruggine stanchi, se avrai rimpianti, non dimenticare il mare. Calmo nei mattini limpidi, quella voglia di partire, che ci mette ancora i prividi. Stai con me in tutti i miei giorni, quelli, no, di quelli bastardi. Stai con me nei giorni sereni, mai così passeggeri. Mai come adesso, oh, quanta vita che corre via. Quanti ostacoli nella mia. E lo sai che puoi salvarmi solo tu. E siamo nati insieme. E tutto ormai è meno di niente. Solo tu il mio presente. Adesso stai con me. Ora che cammino un po' assente, tra i rumori e la gente, pensando che tu stai con me. Grazie, 2. Grazie, 3. Grazie.